Salve, sono Renzo Favaron, scrivo poesia sia in lingua che in dialetto. Oggi leggerò alcuni testi in dialetto tratti da Teatrin de Vosi e Scienzi, che è una raccolta edita quest'anno da Ronzani Editore. La raccolta è in forma di dialogo tra un figlio e sua madre, cioè tra un qui rappresentato dal figlio e un altrove rappresentato dalla madre. Leggerò prima la traduzione e poi l'originale. Cominciamo. Fradicio. Accendo la sigaretta, spengo la radio, prendo l'ombrello, esco, passeggio un poco, la faccia nella notte, trafitta da fari e fanali, ho perso, trovando, sei morto, sei viva. Chiudo l'ombrello, è qui, al petto che piove, rincaso, perdendo ho trovato, sei viva, sei morto. La pioggia non cessa, qui in salotto, apro l'ombrello. Sono Fradicio, mi confido senza dire una parola, solo con il respiro. In bombega, impisso la sigaretta, stuo la radio, ciapo l'ombrea, vago fora, passeggio un poco, la faccia in tianotte spuncia da fari e fanali, ho perso, trovando. Sito morta, sito viva, serro l'ombrea, sei chi? Al petto che piove, torno a casa, impisso la radio, perdendo, co trova, sito viva, sito morta, la piova non sbonasse, chi in saotto, verso l'ombrea, so in bombega, mi confido senza dire una parola, solo col respiro. Per quando? Dopo non so quanto tempo sono tornato a visitare la tua casa, anche solo per arieggiare un po' le stanze. Era vuota, o meglio. Ho trovato una ciotola d'acqua e tre assi di legno. Lì per lì non ho saputo cosa pensare. Poi ho capito. Hai lasciato l'acqua per quando avevo sete. E per farmi una sedia, i tre assi di legno. Pa' quando? Dopo non so da quanto tempo, so tornare a visitare la tua casa, anche solo per arieggiare un poco le stanze, la gera vuota, o meglio, go trovare una scuola di acqua e tre assi di legno. Lì per lì non sapevo cosa pensare, dopo go capire. Che la sa l'acqua pa' quando che gavaria vu sen e pa' farmi una carrega coi tre assi de legno. A volte. È raro, ma non posso dire di non sentirmi mai solo. Ho accecato, sì, a volte vorrei che uscissi da una vecchia fotografia, così da liberarmi delle cose piccole del presente e della vita che si trascina con il solito tran tran. Forse non dico niente che tu non sappia già, comunque ho bisogno di entrare in un foglio, di tentare a spiegarmi perché non potrò più vedere un'immagine di te che non abbia già visto e rivisto. È raro, credimi, ma a volte ho bisogno di scrivere come un carbone ardente. A volte, è raro, ma non posso mai dire di non sentirmi mai solo. Orlo, sì, a volte vorrei che te venissi fuori da una vecchia fotografia, che fa per liberarmi
delle robe piccinine del tempo di Anquo e della vita che si strassina col solito tran tran. Forse non dico niente che non te sappi, za. Comunque ho bisogno di andare drento una pagina, di tentare a spiegarmi perché non potrò più vedere un'immagine di te che non abbia già visto e rivisto. È raro, credami, ma oltre, ho bisogno di scrivere, ho fatto un corpo ardente.